Stavo registrando? Mariuolo! Mariuolo! Ricordati che i comunisti stanno mangiando pure a Gesù Cristo non ha fatto mai nel bene la bandiera rossa o c'è guerra o c'è sangue e capite? Non ha portato mai pace la bandiera rossa Ma lei perché è qui? Perché lei è qui davanti alla regione? Ci spieghi? Perché la casa mia è concessa allora siamo vicino alla regione perché se lì è concessa è Napoli e capisci? Mi c'è venga in canale E chi c'è dentro? Chi c'è dentro? La nonna mia, io la faccio la vita Oh qua, qui c'è Va piano per piano Qui c'è, chi c'è? Qui dentro la regione, chi c'è? Il capo di Mariuolo E il capo? Il capo è Dono Bassolini E si sta qua E la Mariola sta a Piazza Morici I comunisti Stanno mangiando pure a Gesù Cristo Stavrancati già Vorrei essere un po' con me Che i russi dove sono stati Ci facciano pregisi i comunisti Beliscoro ma è brutto e si fa subito E io mi faccio la Repubblica Italia Via sta a merda Repubblica Facciamo i militari